Il silenzio è positivo, vero? Non capisco cosa succede. Sì, ora cominciamo a ragionare. Siamo il re del campo. No, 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 no. Dov'è la mia corona, eh? Te la devi guadagnare. L'hai detto tu che eri il re? Non l'ho mai detto. Non lo direi mai. C'è solo una regina sul campo. Ti ho visto giocare, lo sai? Mi ricordi Ed? No, no, devo migliorare ancora parecchio. Il pubblico si è divertito. Javi ha istruito bene. Un'altra lezione. Con me. Pronti? Forza. Iniziamo. Oké. Sì! Grazie a tutti. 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 Sì, vieni qui! Devo ammettere che non pensavo di perdere. Posso fare una foto? Sì! Se vedete Jay, c'è un'altra cosa, c'è un'altra cosa. Grazie a tutti.